Pielo! Per piacere, per cortesia, per favore, si può fare meno rumore che c'è la tua moglie e la bambina stanno dormendo, mi devo alzare dove fare il pasta, il comorto, mi è che fiatto per spiare. Per piacere, per cortesia, per favore, si può fare meno rumore che c'è la tua moglie e la bambina stanno dormendo, se dove fare il pasta... Per piacere, per favore, si può fare meno rumore che c'è la tua moglie e la bambina stanno dormendo, si può fare meno rumore che c'è la tua moglie e la tua moglie.